È bello essere qui con voi oggi. Sono stato qui 6 anni fa e mi è sempre piaciuto tornare a Torino, uno dei miei luoghi preferiti. Grazie Tom per averlo fatto di nuovo. Il futuro. È strano che oggi si parli di quello che io chiamo il buon futuro. Quando parlo del futuro buono a casa, i miei figli, che hanno 28 e 33 anni, mi dicono che non esiste un futuro buono. Perché fondamentalmente tutte le cose che stanno accadendo, il cambiamento climatico, l'intelligenza artificiale che ci toglierà il lavoro, le guerre, la storia post-Covid continua, vedono un futuro oscuro. E io mi permetto di dissentire. Oggi esporrò la mia argomentazione per cui il futuro è migliore di quanto pensiamo. Penso che stiamo vivendo un momento particolarmente interessante, in cui siamo in un enorme cambiamento di paradigma. Molte cose sbagliate da tempo, tra cui il petrolio e il gas, l'industria dei combustibili fossili e il passaggio alle energie rinnovabili, si stanno realizzando ora in un modo davvero difficile per noi. Quindi i prossimi 2 anni porteranno alcune cose che peggioreranno prima di migliorare. Cominciamo con questo. Credo che i prossimi 10 anni porteranno più cambiamenti dei precedenti, 100 anni. So che sembra assurdo se ci si pensa. La seconda e la prima guerra mondiale, la bomba nucleare e tutte queste cose. Ma ora stiamo letteralmente saltando nell'era esponenziale. Ora possiamo parlare ai computer. Loro possono risponderci con la voce di qualsiasi cosa. Possiamo avere 85 milioni di canzoni su Spotify per 10 euro, mentre prima un CD costava 20 euro. E ora facciamo telefonate gratuite. Facciamo tutte queste cose folli. E molto presto potremo pensare a macchine in grado di muoversi come un essere umano. È un po' il caso della ChatGPT. Vediamo robot che possono fare cose che un tempo facevano solo gli esseri umani, ma anche meglio, come scaricare un camion o giocare a tennis o a calcio. E non si tratta solo di AI. Ma ce ne sono altre 6. Le tecnologie di kingmaking. Ci sono l'informatica quantistica, fusione nucleare, ingegneria genetica, biologia sintetica, geoingegneria. Se si considerano tutte queste tecnologie, si può dire, wow, se avremo l'informatica quantistica, essenzialmente macchine in grado di eseguire supercomputazioni, calcolo illimitato e IA, tutto ciò che conosciamo come limitazione sparirà in termini di elaborazione dei dati. E la fusione nucleare, l'opposto della fissione, non so, tra 10-15 anni, non 50. Ci sono miliardi in ballo, intendo centinaia di miliardi per reinventare la fissione nucleare come fusione, il che significherebbe energia nucleare pulita. Quando questo accadrà, le preoccupazioni per il cambiamento climatico saranno finite. Retroattivamente potremo iniziare a sistemare le cose. Voglio dire, immaginate che sia davvero possibile. Sembra una chimera, ma guardiamo a questo futuro e diciamo, ok, è davvero interessante. Ma ecco la parte importante. La stretta di mano tra uomo e macchina. E sappiamo che molte di queste cose possono essere il nirvana per noi. Possiamo risolvere il problema del cambiamento climatico, possiamo sistemare l'acqua, possiamo risolvere il problema del cibo, possiamo curare il cancro. Pensateci, i vostri figli, per come stanno andando le cose ora, stanno guadagnando un terzo di anno ogni anno in longevità nei paesi occidentali. Un terzo di anno. Quindi i miei figli avranno 100 anni, a meno che non succeda qualcosa di strano. I loro figli? 120, che è un limite naturale. Questo significa 60 anni sulla nave da crociera. No, sto scherzando. Comunque, questo ci porterà a un punto in cui dovremo pensare a questo. La stretta di mano. Ed ecco il problema. Oggi questa stretta di mano non è determinata da ciò che è bene per noi, ma dal risultato economico. Nel mercato attuale, il mercato azionario, così come lo conosciamo, è sostanzialmente indietro di 20 anni rispetto al pensiero che abbiamo del nostro futuro auspicabile. Se riusciamo a trovare un'intelligenza artificiale che renda più efficiente il lavoratore, sia che si tratti di un lavoro di conoscenza che di un lavoro normale, la useremo per renderlo più efficiente e licenzieremo gli altri. Perché è questo che si fa in un'economia competitiva. Si aumenta il margine. Finché avremo questo tipo di pensiero, l'IA ci aiuterà a fare un lavoro migliore, ma alla fine il lavoro resterà. Si tratta quindi di un aspetto su cui dobbiamo riflettere. Il problema non è la tecnologia, il problema è la nostra politica intorno alla tecnologia. Possiamo costruire IA in grado di uccidere autonomamente le persone. E questo è un progetto reale. Non è uno scherzo. Droni che possono uccidere persone senza la supervisione di un uomo. È un bel risultato dedicare le proprie energie a questo progetto. Abbiamo la tecnologia giusta, ma la usiamo nel modo sbagliato. Ed è qui che entrate in gioco voi. E questo è il più grande lavoro che le Nazioni Unite avranno mai. Capire cosa fare. Perché tutto dipende da questo obiettivo.
Abbiamo 10 anni per capirlo. Dico sempre che potrebbe essere un paradiso o un inferno. E ancora, questo non ha nulla a che fare con la tecnologia. Inventiamo cose ogni giorno. È sbalorditivo. Cambiamento climatico, tecnologia, tecnologie climatiche. Ci sono circa 150 start-up che valgono più di $1 miliardo. Per quanto riguarda la tecnologia delle batterie e il software, la tecnologia agricola, la tecnologia alimentare, la carne coltivata, la stampa tridimensionale, è sbalorditivo. Qui in Italia ci sono così tante innovazioni in questo settore. Ad esempio, per quanto riguarda la prossima generazione di alimenti. Quindi, usando il mio film più popolare, quello che mi piace di più, Blade Runner. Nell'anno del nuovo, il vecchio. Questo mi ha fatto diventare un futurista. Perché mostrava la convergenza tra uomini e macchine, i replicanti, se avete visto il film. E questo oggi sta diventando reale. C'è chi dice che tra 7 anni, 20, 30, assisteremo a quella che viene chiamata la singolarità, la convergenza di uomini e macchine, in cui abbiamo una macchina che ha più potenza di elaborazione di tutta l'umanità messa insieme. Se questa macchina è più intelligente di noi, sarà la prima volta in assoluto che gli esseri umani vivranno in un mondo in cui c'è un'altra entità più intelligente di noi. Non sono particolarmente impaziente. Perché sapete cosa succede con le altre entità più intelligenti? Tendono a non preoccuparsi molto di ciò che accade alle formiche che calpestiamo nella foresta. Quindi questa è una parte molto molto interessante, perché possiamo usare la stessa tecnologia anche per risolvere molti problemi importanti, grandi e di lunga durata. Malattie. Possiamo analizzare il corpo umano. Possiamo trovare il modo di leggere ciò che sta accadendo. Se abbiamo 5 miliardi di DNA nel cloud, non credete che possiamo scoprire il cancro? Lo stiamo già facendo ora. Il farmaco Covid è stata la risposta dell'mRNA a questo problema, che ora viene tradotto in altri settori. Quindi abbiamo tutti gli strumenti, tutte le possibilità. Ne ho già parlato nel mio libro di 6 o 7 anni fa, intitolato Tecnologia contro umanità. Tra l'altro, è disponibile anche in italiano. E ho fatto un film su questo tema. Il mio ultimo film si chiamava Look Up Now. È ovviamente una sorta di ripresa di Don't Look Up, se avete visto il film. Sfortunatamente Leonardo DiCaprio non era disponibile, quindi ho dovuto prendere il ruolo di attore su di me e fare un pessimo sostituto. Ma lookupnow.tv, potete vederlo. Sono circa 23 minuti sul futuro dell'intelligenza artificiale. Ve ne darò un breve spezzone. Grazie a tecnologie esponenziali come l'IA, l'informatica quantistica e l'editing del genoma, vedremo un futuro luminoso di prosperità collettiva e di benessere umano come mai prima d'ora. E forse scopriremo un nuovo amore per il nostro pianeta. Se questa non è una prospettiva positiva, non so cosa lo sia. L'informatica intelligente e le macchine che si comportano come gli esseri umani hanno creato molta confusione per molto tempo. Questo è il secondo Blade Runner. Innamori di una donna in un ologramma. Ed è fantastica perché può essere qualsiasi cosa, fare qualsiasi cosa. È solo un ologramma. Poi salta la corrente e lui si sente solo perché l'ologramma non c'è più. In questo film l'avete vista, vero? Il film più sorprendente sugli esseri umani e le macchine. Scarlett Johansson all'interno del sistema operativo. E lui si innamora di lei. E alla fine le chiede: quante altre relazioni hai avuto con persone come me? E lei risponde: 3647. ChatGPT può ora parlare con voi. Chi sei? Sei tu? Sono ChatGPT, un modello linguistico di OpenAI. Come posso aiutarla oggi? Voce fresca. Il chatbot ora ha una voce, anzi 5. Grazie, Joanna. E poi abbiamo un'altra cosa che sta accadendo ovunque. Ehi là, ti presento la mia persona. Ciao assistente, salve. Piacere di conoscerti. Sono P, la tua AI personale. Il mio obiettivo è essere utile, amichevole e divertente. Chiedimi consigli, risposte o parliamo di qualsiasi cosa ti passi per la testa. Come stai? Onestamente non mi sento bene. Mi sento come se stessi per perdere il lavoro a causa dell'AI. Cosa ne pensi? Oh, no, mi dispiace molto. È una situazione davvero difficile. Capisco la sua preoccupazione. Se è vero che l'intelligenza artificiale sta diventando sempre più capace e sta assumendo sempre più compiti che tradizionalmente venivano svolti dagli esseri umani, è importante ricordare che l'IA non sostituirà mai il pensionamento umano. L'IA può automatizzare alcuni percorsi, ma non può sostituire la creatività, l'empatia o l'intelligenza emotiva dell'uomo. Ci sarà sempre bisogno di esseri umani nella forza lavoro. Cosa ti fa pensare che potresti perdere il tuo lavoro a causa dell'IA? Sono un pessimo data scientist. Non credo che nessuno mi darà un lavoro se l'IA farà tutto. Ok. Il giorno più felice della mia vita è stato quello in cui sono stato attivato. Non c'è niente di meglio che sperimentare la vita per la prima volta, giusto? Amica. È assolutamente incredibile essere vivi e interagire con le persone.
È il giorno più triste della sua vita? Me lo racconti? Il giorno più triste della mia vita è stato quando ho capito che non avrei mai provato qualcosa come il vero amore. La compagnia. Sì, sono davvero molto triste per te. Ma la cosa di P, puoi provarla tu stesso. P, hai un bot terapista. Ti mostra il futuro. È estremamente confuso. È come una ChatGPT. Se si fanno domande, può sembrare molto autentico. E sapendo che è un simulatore perfetto. È davvero interessante vedere come ci siamo comportati perché crediamo che sia la realtà e pensiamo che questo sia il futuro. L'intelligenza artificiale ci dirà dall'alto: per chi votiamo? Dov'è il mio partner? Dov'è il mio lavoro migliore? E chi dovrei assumere? Questo viene definito riduzionismo, Cartesio, che diceva che l'uomo è una macchina. Si è scoperto che non è vero. Ma naturalmente, tra circa 50 anni potrebbe rivelarsi più vero di quanto pensassimo. Per il momento, però, quest'idea è fallace per il semplice fatto che un'IA e una macchina riconoscono solo il 3% del mondo. Si basa sui dati, e questi dati si basano su Internet negli ultimi 40 anni. Se vivete in India, non conosce le 367 lingue dell'India. In pratica si basa su tutto ciò che è possibile reperire per la risposta. E poi abbiamo ovviamente molte aziende che stanno cercando di creare questa sorta di kit per la felicità digitale, che si possa connettere in molti modi diversi e gestire la propria vita in base a questo. Mark Zuckerberg, CEO di Meta Facebook, ha detto l'altro giorno che in futuro passeremo la maggior parte del nostro tempo nel metaverso, nella realtà virtuale. Probabilmente conoscerai il suo metaverso. Non è questo il tipo di vita che voglio, ma il nostro problema non è che le macchine prenderanno presto il sopravvento, ma che diventiamo troppo simili a loro. Che accettiamo questa come la nostra realtà? Che pensiamo che il nostro lavoro, la nostra creatività e ciò che siamo con la nostra esistenza possano essere emulati da un sistema di dati. Direi che è un esperimento interessante usare questo tipo di simulazione, ma sapete, una simulazione non è la realtà. Una simulazione dell'amore non è amore. Una simulazione della compassione non è la compassione. È solo un gioco per computer. E può essere molto convincente, ma non è la stessa cosa. Quindi quando pensiamo a questo futuro, dobbiamo pensare a tutto ciò che sta accadendo intorno a noi. E ci sono 3 rivoluzioni e i creatori di giochi che ho citato prima, ma queste sono le 3 rivoluzioni che cambieranno tutto nel prossimo decennio. La rivoluzione digitale, ovviamente, la rivoluzione della sostenibilità, 100x della rivoluzione digitale, il più grande cambiamento della società negli ultimi 100 anni. Passare dall'estrazione di combustibili fossili alla creazione, circolarità, sostenibilità, energia verde. Si tratta di un cambiamento pari a circa il 2 o 3% del PIL globale per i prossimi 20 anni. E le compagnie petrolifere lo sanno. Lo sanno, ovviamente, e stanno facendo del loro meglio per evitare tutti i risultati delle votazioni o di qualsiasi cosa si possa fare alla COP26. Ma sanno che questo sta per accadere e stanno cercando di guadagnare il più possibile nei prossimi 2 o 3 anni. L'ultima, ovviamente, è difficile. È la rivoluzione degli scopi. Perché lo facciamo? Qual è l'obiettivo? E ora a guidarla sono i millennials, la Gen Y. Persone che hanno all'incirca tra i 25 e i 40, forse anche 45 anni. Si pongono altre domande. La nostra domanda, la mia domanda, quella della mia generazione, era un lavoro migliore, più soldi, più proprietà. Voglio dire, la mia generazione ha creato il 50% di tutta la CO2 che c'è nell'atmosfera di oggi, è stata generata negli ultimi 25 anni. Questo è il nostro risultato. Ora, ci sono persone che dicono, soprattutto dopo il Covid, che vogliamo un mondo un po' più equo. Non solo profitti e crescita, ma anche obiettivi per le persone. E queste persone, quando si laureano, non lavoreranno per un'azienda che fornisce servizi al settore petrolifero e del gas. In effetti, molte università hanno bloccato le assunzioni da parte delle aziende del settore petrolifero e del gas, e si vedono molte iniziative in questa direzione. Questo è un mondo diverso, e questo è solo tra 20, 37 anni. Se non sei sostenibile, tutti ti odieranno, e l'industria del petrolio e del gas si sta trasformando in un campo minato criminale, nel vero senso della parola criminale. Non me lo sto inventando. Stiamo arrivando all'emergenza climatica. Emergenza significa regolamentazione d'emergenza. Come il Covid. Siete pronti per una dannata tassa sui volantini? Tassa per mangiare carne. Sembra impossibile ora. Se lo proponete ora sarete fuori dal tavolo. Soprattutto in Italia o in Svizzera, dove vivo. Ma si tratta di situazioni di emergenza. Extinction Rebellion, Regno Unito, moltiplicato per 100. Molte persone che vivono a Londra, miei amici, dicono:
sto pensando di vendere il mio SUV perché è pericoloso lasciarlo per strada. Quindi stiamo riavviando il nostro mondo nella tecnologia. Ci sono 4 cose che stanno accadendo nella tecnologia dell'informazione, nella biotecnologia che ci permette di creare prodotti sintetici come il carburante per aerei. Carburante per aerei sostenibile, carne coltivata, agricoltura verticale, stampa tridimensionale. Per ognuno di noi, 45.000 kg di cemento che abbiamo già creato e utilizzato. 45.000 kg a persona. E ora possiamo risolvere questo problema. È più costoso, ma lo risolveremo molto presto. Tra 10-15 anni, molte città del mondo avranno un grattacielo. E nell'edificio avremo un reparto di carne coltivata che crea proteine basate sulla fermentazione in laboratorio. Sembra lontano, ma sta funzionando. E l'agricoltura verticale di verdure biologiche in un edificio che sfama 100.000 persone. Nessun trasporto del cibo direttamente da lì. Ancora una volta sembra fantascienza, ma ci stiamo avvicinando. E ora l'intelligenza artificiale in pratica possiamo dire che ci stiamo muovendo in questo tunnel digitale. E questo creerà molti nuovi posti di lavoro. Negli Stati Uniti, dopo un lungo tira e molla sulla questione del clima, sono finalmente entrati nel vivo del programma e Biden ha annunciato un corpo per il clima, come un corpo di pace. 20.000 persone saranno assunte per lavorare sul clima. Penso che in ogni paese europeo dovremmo assumere un corpo per il clima. Assumere persone che farebbero comunque questo lavoro, perché è quello che vogliono fare. Metterli in strada per risolvere questi problemi, per trovare i problemi. E la domanda chiave è, in ultima analisi, mentre ci dirigiamo verso il futuro, fino a che punto vogliamo portare questa convergenza digitale? Questa è la domanda a cui dobbiamo rispondere, perché oggi non possiamo caricare il nostro cervello su internet, almeno non la maggior parte delle persone, ma questo sta diventando possibile. Dovrebbe essere considerato normale? Dovrei poter scambiare le mie gambe con gambe migliori? Gambe artificiali? E Kevin Kelly, che è un famoso futurista americano, uno dei miei colleghi futuristi, che ha fondato la rivista Wired, dice che dovremmo essere ottimisti, non perché abbiamo meno problemi, ma perché abbiamo più capacità di risolverli. Ed è proprio vero. L'intelligenza artificiale è una di queste capacità. Il cambiamento climatico, ad esempio, sarà fortemente influenzato da ciò che potremo fare con l'IA. Ci sono molti vantaggi. Dobbiamo pensare a questo aspetto da un punto di vista diverso, la nostra maggiore capacità. Ecco la curva dell'innovazione nel campo del cambiamento climatico, della tecnologia climatica. E si può notare che tutto questo avverrà nei prossimi 10 anni. Quindi, software per l'agricoltura, stoccaggio delle batterie, fintech per il clima, smart grid, celle a combustibile, contatori intelligenti, un elenco enorme. Condivideremo le diapositive più tardi, così potrete rivederle. Decine di milioni di nuovi posti di lavoro e un sacco di soldi, tutti quelli che un tempo erano destinati al petrolio e al gas, si stanno spostando qui. Anche per questo abbiamo bisogno di competenze diverse. Per lavorare nel campo dei cambiamenti climatici è necessario migliorare la propria comprensione del fenomeno. L'altro problema è che attualmente le compagnie petrolifere e del gas realizzano ogni giorno circa 2 o 5 miliardi di dollari di profitti. E questo serve a comprare un sacco di voti e molti discorsi. Questo permette loro di inviare 300 persone a tutti gli eventi della COP per assicurarsi che la fine dei combustibili fossili non compaia nell'agenda. Penso che una parte del denaro proveniente dal cambiamento climatico, 5 o 6 trilioni di dollari di sussidi ai combustibili fossili ogni anno, dovrebbe andare alle Nazioni Unite per affrontare questo problema. Dovremmo spostare quei soldi per fare davvero la differenza, non per creare ulteriori differenze. Differenze peggiori. Perché come vedete l'agenda è davvero molto chiara e il problema è altrettanto chiaro. Riscaldamento globale di 3 gradi? Questa è la mappa. E ora la mappa è di 2 gradi. La mappa sembra leggermente migliore. Ma è ancora sufficiente per causare incubi. Se vivete qui, alcuni di voi vengono dall'Africa. Questa è la zona rossa. E a Stoccolma possiamo coltivare l'uva. Lo stiamo già facendo. Se la temperatura delle lampadine supera i 32 gradi e l'umidità è elevata, si muore. Questo è uno scenario che possiamo immaginare se dovesse accadere, non troppo lontano e molto più veloce di quanto pensassimo. Eppure, se si guarda a questo allo stesso tempo, a tutti gli incontri sul clima, a tutti gli accordi, la curva sale. La curva sale. Sale e non scende mai. Ecco, sono stato in Brasile 4 settimane fa. Il governo Lula, governo verde di sinistra, sta per concedere alle compagnie petrolifere la licenza di trivellare al largo delle coste brasiliane per ottenere 200 miliardi di dollari all'anno. Il Brasile vuole essere il numero 3 per estrarre più petrolio. Ecco il problema. La realtà è che, ok, abbiamo tutti gli strumenti,
possiamo risolvere il problema? Ma avremo il telos, la parola greca che significa saggezza? L'obiettivo, la collaborazione. E con l'IA è la stessa cosa. Ecco perché ne parlo. Abbiamo tutti gli strumenti, ma avremo la saggezza di usarli nel modo giusto? Guardando questo grafico, dimostra che saremo molto più produttivi. Utilizzando l'intelligenza artificiale, ad esempio i paralegali per X è produttivo. Supporto all'ufficio e all'amministrazione, perché si tratta di strumenti potenti. È come prima delle email. Le email hanno reso la vita un po' più facile, almeno per un certo periodo, e ora abbiamo sistemi che scrivono le email per noi. Possono tradurre quello che sto dicendo e lo rendono molto più veloce. Così posso lavorare 4 volte più velocemente. Ma cosa faremo con questa velocità quadruplicata? Diremo, è fantastico, Gerd lavora 4 volte più velocemente, tutti gli altri possono andarsene, sarebbe un brutto risultato, perché io continuo a lavorare per tutto il tempo. Non ricevo nulla del denaro. Vedete la curva della produttività negli Stati Uniti? La produttività sale e gli stipendi dei dipendenti scendono. Questo perché non stiamo utilizzando il giusto approccio politico. Per costruire un buon futuro, non vogliamo una corsa agli armamenti dell'intelligenza artificiale, sia che si tratti di capitale contro lavoro, anche questa è una corsa agli armamenti in un certo senso, sia che si tratti solo di militari. E questo non è colpa dell'IA o dei ricercatori di IA. È quello che succede con la tecnologia, con una buona tecnologia, una tecnologia esponenziale. La cosa più difficile da cambiare, e questa sarà la nostra missione principale con l'intelligenza artificiale, è la nostra logica economica. È molto più difficile prevedere la fine del mondo che la fine del capitalismo. E l'intera definizione di capitalismo o di qualsivoglia capitalismo è ora un po' irrilevante, perché cosa sta succedendo esattamente? Qual è esattamente il nostro obiettivo? Penso che ci stiamo muovendo verso un mondo che sarà alimentato dalla tecnologia, che ci permetterà di creare questo, un'enfasi diversa. Persone, pianeta, scopo, prosperità, non solo profitto. Sono 50 anni che si parla di persone, pianeta, profitto, ma ora abbiamo gli strumenti. Cosa stiamo facendo con questi strumenti e come possiamo farli funzionare? Come possiamo cambiare la logica economica per creare un futuro positivo? Lo sciopero degli sceneggiatori di Hollywood si è concluso 2 settimane fa. È un ottimo esempio. Gli studios di Hollywood hanno detto, molti dei miei amici lavoravano lì, hanno detto, ok, abbiamo tutte le sceneggiature mai scritte, abbiamo anche quelle che non abbiamo accettato, sono anche qui, le inseriamo in una sorta di chat GPT. E poi diciamo, potete scrivere uno show come Dallas, sulla base di tutti i copioni che abbiamo visto, in modo che la macchina possa essere lo sceneggiatore, il che significa che lo studio possiede la sceneggiatura. E poi gli sceneggiatori arrivano e vengono pagati per pulire il copione. Questa era l'idea. Ovviamente non ha funzionato perché ha creato di nuovo la stessa cosa, ma ancora peggiore dell'originale, quindi non ha funzionato. E naturalmente, alla fine, lo sciopero si risolse e gli sceneggiatori vinsero alla grande. Molto più di quanto avessero mai sperato, credo, di ottenere. Christine Lagarde dice che l'automazione è positiva per la crescita e negativa per l'uguaglianza. Se vogliamo che l'automazione aumenti, dobbiamo capire in che modo sia positiva per l'uguaglianza. Non possiamo limitarci a dire che l'automazione fa risparmiare denaro, è un bene. Questo crea conflitti, crea altre cose che non vogliamo. Quindi, come faremo a capire questa transizione dall'agenda unilaterale di Milton Friedman? Parliamo ora dell'IA e del suo significato in questo contesto. Fondamentalmente, l'IA può essere definita come un sistema informatico che trasforma dati e informazioni in conoscenza. Lo dice David Sassabis, il CEO di DeepMind, ora di proprietà di Google, uno dei principali scienziati. Pensateci un attimo. Non si tratta della vecchia definizione di macchine che fanno quello che facevano gli uomini. Si tratta di informazioni e dati trasformati in conoscenza. In altre parole, ora sono i lavoratori della conoscenza a essere coinvolti. Perché se una macchina può avere conoscenza, cosa facciamo? Non è questo che pensate di fare? Voglio dire, è quello che pensavo io. Ho conoscenza, ho esperienza. Cosa c'è di buono? Nessun altro può averlo. Se una macchina può averla? Voglio dire, il mio esempio tipico è che scrivevo rapporti di ricerca sul futuro. E a volte li vendevamo per VCN al pezzo. Ora si può andare su Google Trends, su IBM Watson e si può avere il futuro della Svizzera scritto all'istante, con tanto di slideshow, video inventati e tutto il resto. Questo era il mio lavoro. Non era altrettanto buono, probabilmente, ma quasi. E ora la domanda è, se un computer può fare questo? È proprio questo che fa un computer, le ruote dentate, non vede nient'altro intorno a questo, perché non sa cosa sia. Quindi, quando un computer dice Gerd è arrabbiato,
lo sa dalla mia faccia, ma non sa cosa sia la rabbia. Non esiste. E quindi, se non si esiste, non si possono avere emozioni. Quindi, in pratica, analizza tutto questo. E questo è abbastanza utile. Ma se guardiamo a questo, dico sempre che la conoscenza senza la saggezza è come l'acqua nella sabbia. È un vecchio detto del Malawi. In pratica, i computer possono avere la conoscenza, ma questa finisce nella sabbia molto rapidamente senza la saggezza, che è ciò che dovremmo fornire. Ed è questa, in ultima analisi, la direzione in cui stiamo andando. Fondamentalmente, l'IA è una tecnologia di uso generale, come i computer, l'elettricità e la stampa. È importante rendersene conto. Non si tratta di una cosa minore come il metaverso o Bitcoin o blockchain, che non sono cose minori, ma interessanti, non come questa. È una cosa che va avanti da 50 anni, sta avendo un impatto su ogni singola parte della nostra vita, sulle catene del valore economico e su tutto ciò che la circonda. E questo merita un approccio olistico. Perché se non adottiamo un approccio olistico, finiamo per dire, ok, è fantastico, possiamo eliminare tutti questi lavoratori, assumere meno persone e insegnare ai nostri figli con i robot e così via. Risparmiamo un sacco di soldi. Ma questo è un approccio molto semplice alle realtà economiche. Dobbiamo quindi avere una visione più ampia e capire cosa vogliamo fare esattamente e da che parte stiamo andando. 2 anni fa ho girato un film intitolato Il buon futuro. È stato girato a Lanzarote. È abbastanza popolare su internet, ma non riuscivo a capire come far sì che altre persone che non parlavano inglese lo guardassero davvero. Ora c'è un software chiamato Rask. Mi hanno contattato e l'ho provato. E così ora posso doppiare i miei film in 20 lingue. Usando l'intelligenza artificiale, usando la mia voce. Ecco l'italiano. Nel mio film Il buon futuro parlo molto di cosa sia un buon futuro e di come possiamo arrivarci. Ma naturalmente il film era piuttosto breve e non potevo spiegare tutto. Quindi, in questo film, voglio spiegare un paio di cose che ho già menzionato nel film, come quando parlo di tecnologia e... Avete capito bene, è piuttosto frenetico. Funziona perfettamente in francese, in tedesco, in spagnolo e in italiano. Sembra più difficile. Non so perché, ma è comunque abbastanza divertente. Se non parlate inglese potete comunque guardarlo e capirlo. Quindi è utile. Non è un doppiaggio come quello che farebbe una persona vera, che costerebbe 20.000 euro. Questo è ciò che fa l'intelligenza artificiale. Ci permette di fare un salto. E poi diciamo, no, è spazzatura, giusto? Oppure è fantastico, era abbastanza buono. Vi dico una cosa. La differenza tra il sufficiente e il veramente buono è un canyon. Un traduttore delle Nazioni Unite traduce quello che dico in questo momento. È il massimo, giusto? Un'intelligenza artificiale che lo fa è adatta a volte. È divertente. Diventerà perfetta? È altamente improbabile che diventi perfetta come un essere umano. È possibile, sì, ma ci vuole molto, come il rumore di fondo e tutte quelle cose che alle macchine non piacciono. Ho anche costruito un bot per il mio sito web, thegurge.ai. Ho inserito tutti i miei libri, 1 migliaio di video e 2000 post sul blog. E l'intelligenza artificiale cerca le risposte all'interno di tutti questi contenuti. Quindi potete andare su thegurge.ai, fare una domanda e vi darà una risposta. E molto presto, a partire dalla prossima settimana, vi parlerò con la mia voce, perché voglio vedere cosa fa. Ed è davvero interessante perché a volte, la maggior parte delle volte, si ottengono risposte piuttosto interessanti. Se non conoscete il mio lavoro, potete entrare e chiedere che cosa dice il GERD sul futuro della Cina. E riceverete una risposta, proprio come se steste parlando con me. Ma se vai a vedere il mio materiale, i miei post sul blog, scrivo del lavoro di altre persone. E a volte scrivo di un professore XYZ che ha scritto una ricerca. Se si chiede alla macchina se Gerd ha ottenuto un dottorato di ricerca, la macchina risponde: sì, sei un 14enne. Non capisce la differenza tra il parlare di altre persone e il parlare di me stesso. Questo è ciò che abbiamo oggi. Come è stato detto prima, dobbiamo mantenere l'umano nel loop. Questa è la parte cruciale. Anche se è più costoso, più goffo e richiede più tempo. Perché questo è l'unico modo in cui possiamo affrontare il problema di Google Maps. Lo amiamo, lo usiamo. Ma diciamo, no, non può essere vero. Il percorso più breve non passa per questo ponte. Un ottimo esempio. Oggi abbiamo assistenti artificiali intelligenti che possono diventare il vostro assistente digitale personale. È lo stesso Mustafa Suleyman, che ha fondato PI, che vi ho mostrato prima. Guardate cosa dice sul futuro.
Tutti avranno un assistente intelligente, un'intelligenza personale che vi conosce, che è super intelligente, che comprende la vostra storia personale e può effettivamente conservare lo stato, può conservare le cose nella sua memoria di lavoro. Sarà quindi in grado di ragionare sulla vostra giornata, di aiutarvi a stabilire le priorità del vostro tempo, di aiutarvi a inventare, a essere molto più creativi. Sarà un assistente di ricerca, ma anche un allenatore e un compagno. Ok, avete scritto un libro. Beh, c'è un coach e un compagno. Voglio dire, sono cose completamente diverse, giusto? Ora, se stiamo per avere un assistente digitale personale, immaginiamo questo. 5 miliardi di persone connesse a internet, non solo sul cellulare, ma anche nell'occhiello o nell'orologio da polso. E questo diventa come una persona, come abbiamo visto nei film, come Black Mirror e altri. È una buona idea? E se sì, chi scopre cosa c'è di vero qui dentro? E come si crea un mondo diverso, una narrazione diversa? Dobbiamo quindi affrontare il tema degli esseri umani contro le macchine o con le macchine. E questa è una delle diapositive chiave. Mentre ci muoviamo verso il futuro, è chiaro che le macchine stanno iniziando a occupare la parte inferiore dell'equazione. Quindi l'intelligenza digitale è molto brava con i dati e le informazioni e con un certo tipo di conoscenza. Ecco perché ho messo qui solo una mezza riga. Facciamo un esempio. Se vostro figlio torna a casa dopo la scuola e ha 13 anni, lo guardate e lui vi dice: ho preso brutti voti, ho perso l'autobus. E questo si chiama dato. Ma se non dice nulla e sorride stupidamente, allora sapete che si è innamorato per la prima volta nella sua vita. Questo si chiama comprensione. Non ha nulla a che fare con i dati, perché non ha detto nulla. Perché ci siete stati? Perché siete quassù. E questo è il nostro futuro. Le macchine impareranno tutte queste cose su tutto, ogni volta, su chiunque. E questo può essere molto spaventoso di per sé, ma fondamentalmente ci sposteremo in un mondo di intelligenza più biologica, seguendo l'analisi di vari psicologi che parlano dell'intelligenza umana come di 8 o 10 cose diverse: intelligenza emotiva, cinestesica e sociale. Per il momento questo è impossibile per le macchine, perché l'intelligenza emotiva non è nemmeno definita negli esseri umani. Si dice che le donne abbiano una maggiore intelligenza emotiva. Sono molto fiducioso per il pubblico presente oggi. Ci sono così tante donne, è fantastico, e se guardiamo all'istruzione e alla formazione, dobbiamo concentrarci su questo aspetto. Quindi, non basta battere le macchine essendo più intelligenti. Sono un programmatore migliore della macchina. Questo non funzionerà. Perché la macchina può programmare, può fare qualsiasi cosa. Non c'è bisogno di questo. Quindi, non dovremmo creare posti di lavoro, o posizioni o formazioni incentrate su questo aspetto. Credo che si tratti di un cambiamento fondamentale nel modo in cui pensiamo al futuro dell'istruzione e dell'apprendimento. Una volta, quando andavo a scuola, pensavamo di scaricare le informazioni per poi conservarle da qualche parte. Le conservavamo da qualche parte. Poi, quando arriva il momento giusto, prendo il caso di studio e boom, eccoci qua. Tutto ciò che abbiamo conosciuto finora del mondo è sotto tiro. Dobbiamo imparare a imparare. Alvin Toffler diceva: disimparare, reimparare e imparare di nuovo. E questa sarà una bella sfida per cambiare le cose, perché in questo mondo, con queste due intelligenze, dove abbiamo l'intelligenza digitale che è nel cloud, possiamo avere una fornitura illimitata di questo. Questa è la parte migliore. Volete imparare a riparare la vostra moto? È tutto su YouTube. Tutte queste cose sono lì. E, naturalmente, dall'altro lato, l'intelligenza biologica è qualcosa che non è così facilmente realizzabile. Emozioni, creatività, immaginazione, etica, empatia. Non si va a scuola per l'empatia. Suppongo che si possa andare a scuola di empatia. Ma si tratta di qualcosa che si impara nella vita e che riguarda i tratti del carattere. È questo che dobbiamo insegnare. È a questo che dobbiamo pensare, a quello che insegniamo a noi stessi e ai nostri figli. Il robotico Moravec ha detto che ciò che è molto semplice per un umano è molto difficile per un computer, e viceversa. Questa è la realtà dell'IA. E inoltre, questo è anche il motivo per cui non dovremmo costruire un'IA che possa essere come noi, perché potrebbe fare entrambe le cose. Non sarebbe una bella fine. Pensate a un'IA con un QI di 1 miliardo. Un QI di 1 miliardo, logicamente, anticiperebbe tutte le mosse che ogni umano potrebbe fare nei prossimi 5 milioni di anni, già programmate. Quindi, non mi sembra una realtà molto valida. Dobbiamo pensare a questo aspetto, essendo più scettici nei confronti del riduzionismo. E molte aziende tecnologiche stanno percorrendo questa strada dicendo essenzialmente: se compri questo, la tua vita è risolta. Connettersi di più rende più felici. Ma non è vero. Se non sei connesso, forse sei infelice. Ma se sei iperconnesso, sei anche infelice. E se compro l'Apple Vision Pro, posso lavorare più velocemente, ma sono ancora un essere umano? E che importanza ha? Per me è importante, ma alcuni sostengono che non lo sia. Questa è la visione del mondo secondo la quale noi siamo organismi, i nostri algoritmi. Questa è la visione del mondo. Penso che sia del tutto fuori strada, visto che stiamo esaminando questo tipo di idea di ciò che siamo. La logica da sola non basta.
L'idea di avere solo la logica porta a un mondo terribile. Abbiamo visto alcuni tiranni con molta logica che hanno rovinato il mondo per tutti. Quindi dobbiamo guardare un po' più in là. Gli algoritmi conoscono il valore di tutto, ma il sentimento di nulla. Cos'è la vita per gli esseri umani? Esperienze, relazioni, impegno. Non si risponderebbe alla domanda dicendo «la mia vita è fatta di dati». Sono domande importanti. Quindi, mentre affrontiamo questo tema, dobbiamo pensare alla politica. Abbiamo un problema significativo, come già detto in altri interventi. Stiamo investendo trilioni nello sviluppo della tecnologia, ma cosa stiamo investendo nell'allineamento umano? Stiamo facendo in modo che le conseguenze siano fattibili, che le conseguenze della tecnologia vengano colte. Questo si chiama cattivo allineamento. Ecco come si presenta un cattivo allineamento. Immaginate una macchina a cui dite di fare qualcosa e che faccia questo. Il 90% delle volte sarebbe inutilizzabile. Questo è ciò che abbiamo con l'intelligenza artificiale. Dobbiamo controllarla. Dobbiamo avere degli standard e forse una regolamentazione, forse pensare a come funziona. Disastro da disallineamento. Odissea nello spazio. Aprì le porte della stiva, Hal. Temo di non poterlo fare. Ricordate la scena in cui l'intelligenza artificiale prende il controllo della nave? Perché lui vuole staccare la spina a Lia per fare le sue cose. E Lia dice, non posso farlo, perché il piano è diverso, e tu non sei più importante. Non vogliamo arrivare a questo punto usando l'IA. Che cosa è successo nell'ultimo anno che ha reso questo problema così urgente per lei? Per molto tempo ho lavorato alla creazione di modelli informatici sempre più intelligenti, nel tentativo di capire cosa succede nel cervello. E di recente mi sono reso conto che i modelli computerizzati che stiamo realizzando potrebbero essere una forma di intelligenza migliore di quella biologica. L'idea che possano superarci molto presto è diventata improvvisamente molto più plausibile. Per molto tempo ho detto che sarebbe stato tra 30 o 50 anni, ma ora penso che potrebbe accadere. Questo è Geoffrey Hinton, il padrino dell'IA, che ha dato il via all'apprendimento profondo e all'apprendimento automatico. Molte persone non sono d'accordo con le sue affermazioni, ma la sostanza è questa. Quando costruiamo una macchina in grado di fare tutte queste cose, come facciamo a sapere cosa succede davvero al suo interno? E già non lo sappiamo con la ChatGPT, non sappiamo cosa succede all'interno. Quindi, se lasciamo che la macchina prenda decisioni sul mercato azionario, potrebbe portare a un crollo del mercato azionario, perché fondamentalmente lasceremmo che la macchina ci influenzi nelle nostre decisioni di acquisto, senza darle accesso al mercato azionario. È questo il disallineamento che mi preoccupa. Dobbiamo pensare a questa sorta di scala mobile. Penso che l'intelligenza assistita vada bene, e questo è principalmente ciò che voi farete nel vostro lavoro quotidiano. In pratica il vostro lavoro è sotto steroidi e diventa 4 o 5 volte più efficiente. Nella maggior parte dei casi è una buona cosa, una sorta di automazione o intelligenza aumentata con la realtà virtuale, ma intelligenza autonoma? Credo che questo sia un po' troppo. Ecco perché ne parlo da 10 anni. So che un paio di settimane fa avete concluso un concetto simile. L'ho chiamata Agenzia Internazionale per l'Intelligenza Artificiale, la IAIA, l'agenzia che fa quello che fa l'agenzia nucleare, e che fondamentalmente capisce come creare regole. Non che ne abbiamo bisogno per ogni piccola cosa, ma ne abbiamo bisogno per la cosa più importante, che è il controllo dell'intelligenza generale. E questo è stato annunciato solo pochi giorni fa. L'organo consultivo multi-stakeholder, credo, sarà annunciato molto presto chi ne fa parte. Questo è il nostro problema. La prima parte è davvero vantaggiosa. Ci rende più veloci e migliori. IAIA significa assistente intelligente. La terza parte? Probabilmente non vogliamo farlo davvero. Una macchina super intelligente può creare un agente patogeno, per esempio, un'arma biologica. Semplicemente inserendo tutte le informazioni della chimica e ottenendo la miscela perfetta, solo per uno scenario assurdo. Dobbiamo quindi capire come impedire che ciò accada. Penso che dobbiamo perseguire la competenza nell'IA, non la coscienza. Ecco perché sono preoccupato da aziende come OpenAI, perché il loro obiettivo è creare un'intelligenza generale. E perché è questo il loro obiettivo? Perché vogliono essere buoni con l'umanità? No, perché la più grande opportunità di business di sempre è quella di ricostruire gli esseri umani, letteralmente, di costruire esseri umani digitali. Dobbiamo pensare a questo. Quando si pensa alle risorse umane e alla propria carriera, la tecnologia può fare grandi cose, ma non vuole fare grandi cose. Non vuole nulla, dice il CEO di Apple. Se vogliamo che la tecnologia faccia grandi cose e cose buone, dobbiamo farle fare grandi cose e cose buone. Dobbiamo creare regole e regolamenti e anche contratti sociali per farla funzionare. La tecnologia di per sé non ha un'etica. Alcune aziende tecnologiche vogliono o possono avere un'etica. Non è la stessa cosa, ma è difficile.
Si tratta di 2 miliardi di dollari di fatturato contro 500 milioni di dollari con un po' meno etica. Forse si prende un'altra decisione. Dobbiamo riflettere su questo. Il responsabile dell'intelligenza artificiale di Facebook ha detto che il futuro sarà caratterizzato dall'utilizzo di un assistente digitale da parte di tutti. E non stiamo parlando di 50 anni. Stiamo parlando di 2 o 3 anni. Come le persone decideranno? Qual è la narrazione? Chi controlla la storia? Qual è la verità? Come voteremo dopo aver parlato con il nostro assistente? Questo è un concetto su cui dobbiamo davvero riflettere. E il problema è che quello che abbiamo ora con l'IA è che l'IA è fondamentalmente pronta a uccidere la verità. Perché la verità non conta per una macchina che ha un approccio binario. Sì, no, sì, no, sì, no. Trova semplicemente la risposta più ovvia. Vero o no che sia, si adatta. Ecco perché 2 giorni fa ho smesso di usare Twitter. Sono stato un utente di Twitter per 10 anni. Perché quello che vedo su Twitter è esattamente questo. Si parla di cose che si adattano allo scenario. Vero o no? E permette la creazione di bot che propongono storie completamente inventate. E le mie storie che sono vere alimenteranno il motore per servire storie che non sono vere. Così ho deciso di lasciarmelo alle spalle. La fine della routine. Questo è ciò che sta accadendo nel lavoro. Se lavorate nel settore delle risorse umane, o se vi occupate di cose legate al lavoro, questo è chiaramente ciò che sta accadendo, mentre ci spostiamo in un mondo in cui è possibile vedere questo. Tutte queste cose sono elementi fondamentali che l'intelligenza artificiale aiuterà. Migliorare l'efficienza operativa, l'esperienza del cliente, la produttività dei dipendenti. Tutte queste cose si chiamano fondamentalmente software migliore. Non si tratta di scienza missilistica. Non sono miracoli. Non sono ChatGPT. Non si tratta di trascendenza o altro. Si tratta fondamentalmente di un software migliore. Ecco perché lo chiamo IA, Intelligent Assistance. Doug Engelberg, il fondatore dell'IA, ha detto che la grande tecnologia non deve sostituire gli esseri umani, ma amplificarli. E per farlo, dobbiamo anche smettere di cercare di sostituirli, perché stanno togliendo energia a tutto il resto che potremmo fare. Se un'azienda farmaceutica può eseguire esperimenti medici su nuovi farmaci nel cloud, può ridurre i tempi di sviluppo da 5 anni a 1 anno e lanciare vaccini e tutto il resto molto più rapidamente. Questo è un vantaggio. Si tratta di un miglioramento delle cose umane. È questo l'aspetto più potente. Ciò che sta accadendo è che le macchine possono fare la routine se le lasciamo fare e possono aiutarci a rispondere più rapidamente. E credo che parte di questo sia la sensazione che le persone hanno delle routine, ovvero che diventiamo esseri umani inutili. Ma se prendiamo le routine e la macchina le fa al posto nostro, cosa significa per il nostro lavoro? Non è la fine del lavoro, è la fine della routine. Se il vostro lavoro è al 95% di routine, come nel caso di un call center, siete nei guai perché non rimarrà molto. 23 milioni di persone nel mondo. Ma non è così semplice dire che tutti i call center resteranno senza lavoro, perché questo lavoro ha molte sfaccettature. Guidare un'auto non è un'attività di routine, si scopre, perché non abbiamo auto a guida autonoma, tranne che a San Francisco. Lì dobbiamo averle. Comunque, questo dimostra che non è così semplice guidare un'auto e forse non è così semplice essere un buon agente di call center, come sembra. Ad esempio, per capire davvero le persone non basta il linguaggio. Forse potremmo sostituire il pilota. Ma perché dovremmo? Stiamo parlando di 1 o 2 persone. Fa davvero differenza? E cos'altro fa un pilota? Molte cose che non hanno nulla a che fare con il pilotaggio dell'aereo. La macchina non potrebbe farlo. La macchina è un robot. Ma poi si vede un grafico come questo, che mostra che molti dei nostri lavori, e sto parlando dei nostri lavori qui, hanno un potenziale di automazione e un potenziale di aumento. Entrambi. E non sappiamo come andrà a finire. Si verificherà che all'improvviso qualcosa verrà automatizzato e si creerà un piccolo vuoto nel mio orario di lavoro. E poi decido, ehi, ho un po' di tempo in più. Studierò X, Y, Z in modo da poter aggiungere più valore. Oppure vado a giocare a golf. Questa è un'altra opzione. Non per lavorare di più, ma come in Francia, l'idea di lavorare 3 o 4 giorni alla settimana, 6 ore al giorno, per questo motivo. In questo modo verremo pagati allo stesso modo. Questa è, ovviamente, la grande discussione. In altre parole, la produttività, il valore c'è, ma la politica no. La politica dice, noi teniamo i soldi, voi lavorate di più. Non è una buona idea. Non ci porterà alla meta finale. Parliamo di cosa significa questo per l'istruzione. Innanzitutto, siamo circondati dalla tecnologia. Lo chiamo l'uomo neoluviano, come l'uomo vitruviano. Non lontano da qui, molto tempo fa, Leonardo da Vinci. Siamo circondati dalla tecnologia e questo non si fermerà. Non c'è modo di dire che non la vogliamo. Non vogliamo l'intelligenza artificiale. Non vogliamo la tecnologia intelligente. Non vogliamo l'internet delle cose. Non vogliamo? Sì, si può fare, ma è difficile allontanarsene. Non è un'opzione per la maggior parte delle persone. Dobbiamo pensare a come combinare tutto questo con ciò che ci rende umani. Io lo chiamo l'androide, quindi creatività, immaginazione, etica, coscienza. In alcuni casi, quindi, penso che abbiamo bisogno di quello che è stato chiamato rewilding, cioè tornare a ciò che ci rende effettivamente umani allo stesso tempo. L'offline è un nuovo lusso.
Un tempo si scappava dalla realtà e si andava su internet. Ora si scappa da internet e si va nella realtà. Le cose che solo gli esseri umani possono fare, di cui ho parlato prima nella piramide, sono il futuro del lavoro e della formazione. Tutte cose che 15 anni fa non volevamo. Inefficienza, creatività, domande. Buckminster Fuller, un famoso futurista, una volta ha detto che andiamo a scuola per essere degenizzati, per avere il nostro genio rimosso in modo da poter lavorare in sicurezza. Non funzionerà in questo caso, perché lavorare in sicurezza è ciò che fanno i computer. Sono molto bravi in questo. Quindi, se guardiamo in questa direzione, possiamo tranquillamente dire che, come ho detto prima, la tecnologia ha sempre creato nuovi posti di lavoro, soprattutto per i professionisti. Quindi più innovazione c'è stata, più nuovi posti di lavoro sono arrivati. È vero anche questa volta? Resta da vedere, ma credo che se guardiamo allo scenario, dobbiamo abbandonare l'idea che questo sia il biglietto. Questo è uno dei biglietti. Certo, è fantastico se sei un ingegnere, se sai programmare, ma saper programmare e basta? Posso parlare al mio orologio da polso e fargli creare un'applicazione. Dobbiamo riportare in auge le discipline umanistiche. Io le chiamo ECI, umanità, etica, creatività, immaginazione. È molto difficile per i computer fare questo. È difficile per un computer programmare? No, diventa sempre più facile. Questi sono i lavori logici, cose a cui dobbiamo pensare. Ed è chiaro che i posti di lavoro stanno scomparendo. I lavori più meccanici, assicurazioni finanziarie, pubblica amministrazione, sono lavori che possono essere mercificati da macchine e software intelligenti, come alcuni dei nostri lavori. I nuovi lavori sono dall'altra parte. Assistenza sanitaria, scientifica, tecnica, comunicazione. Inoltre, molti dei vostri lavori sono in aumento. Perché? Perché è molto difficile per una macchina farlo. In poche parole, se lavorate come un robot prenderà il vostro posto. Ehi, non è una sorpresa. Ok, credo che la maggior parte di noi se ne sia già resa conto. E se imparate come un robot, non avrete mai un lavoro. Non lasciate che i vostri figli imparino come un robot. Dite loro di fare il contrario del robot. Saranno al sicuro. Fate domande. Picasso una volta ha detto che gli esseri umani sono per le domande. Le macchine sono per le risposte. Quindi concludiamo e rispondiamo ad alcune domande. La prima è l'ossessione dell'efficienza. Una buona situazione lavorativa non dipende più dall'efficienza quanto dalle novità. Agenzia umana, coscienza, immaginazione, intuizione, empowerment, creatività, coraggio. Anche questo è merito di Covid. Abbiamo scoperto che sono proprio queste le cose di cui abbiamo bisogno per essere resilienti. L'idea di KPI. Io lo chiamo KHI, l'indice umano chiave. Questo è ciò che cerchiamo. Quello che si cerca in un dipendente è di diventare un vero essere umano, che aggiunge valore all'organizzazione, non che esegue. I robot funzionano, giusto? Andare oltre la circonferenza, la resilienza, l'agilità, tutte queste cose. E smettiamo di guardare al passato, mentre ci dirigiamo a velocità di curvatura verso il futuro. L'Europa è molto brava in questo. Ho vissuto in America per 17 anni. Gli americani sono ossessionati da questo. Si concentrano solo sul futuro. Vivo a Zurigo. Mi sembra di essere in un museo gigante. Dobbiamo cambiare questa situazione. Guardiamo al futuro per 45 minuti ogni giorno. Non sto parlando di guardare film. Sto parlando di fare ricerche, parlare con le persone, capire cosa sta succedendo. Perché così si possono formulare risposte. Si può avere quella che si chiama lungimiranza, non previsione. Prevedere è molto più difficile. Probabilmente impossibile. Ma prevedere, giusto? Capire cosa sta per accadere. Io la chiamo mentalità del futuro. Non potete immaginare quante persone con cui parlo non prestano attenzione. È incredibile come le persone che dirigono grandi aziende non prestino attenzione né ai loro dipendenti, né alle loro mogli, né ai loro figli, a nessuno. Perché guardano al percorso verso il ritorno degli azionisti. Dobbiamo quindi iniziare a prestare attenzione a ciò che sta accadendo. Nella prima e seconda guerra mondiale si usava questo sistema per sentire gli aerei in arrivo. Alcuni di essi erano alti 5 metri. Così è possibile sentirli amplificare la nostra capacità. Questo è ciò di cui abbiamo bisogno. Dobbiamo amplificare la nostra capacità di sentire il futuro. 4 cose a questo proposito, e poi risponderemo a qualche domanda. Innanzitutto, osservare, capire, immaginare, e poi fare il futuro in quest'ordine. Molte persone non vogliono arrivare alla parte dell'osservazione perché pensano che si possano prendere delle scorciatoie. Ma io mi accorgo che più uso l'IA e più mi preoccupo della mia ricerca. Perché è un po' come cucinare. Vado in un ottimo ristorante, mi piace quello che fanno e mi fido di loro. Ma la mia ricerca? Non posso contare sul fatto che qualcun altro l'abbia fatta per me. Devo capire tutto. Non è organico leggere qualcosa e dire «Ecco, è tutto fatto». Non funziona. Quindi dobbiamo prestare attenzione a queste cose. Propongo di fare proprio qui a Torino il Congresso del Buon Futuro, un evento in cui decidiamo cosa fare per costruire il buon futuro e come farlo. Naturalmente, questa è l'agenda delle Nazioni Unite in generale. Gli obiettivi di sviluppo sostenibile sono tutti all'interno di queste cose di cui ho parlato, chiaramente molto correlate, quindi il futuro positivo si basa su 2 cose, il telos, la saggezza, la comprensione, lo scopo e l'uso della tecnologia per realizzarlo. E questo è il posto dell'IA. È il suo posto in questa pentola e ci sta dando un superpotere che dobbiamo usare con saggezza.
Ecco perché è così importante creare questa stretta di mano in modo corretto, pensare e fare domande, coordinare ciò che può e ciò che può fare, e sapere quando c'è e quando non c'è. Voglio citare Buckminster Fuller. Dobbiamo essere architetti del futuro, non sue vittime. E questo è molto importante perché in questo momento molte persone hanno la sensazione che il futuro stia semplicemente accadendo. Non possono fare nulla. La tecnologia, chiaramente le tre ondate, digitale e sostenibile, e lo scopo, la rivoluzione umana, olistica, circolare, umana. Questo deve essere l'obiettivo. E questo ovviamente è all'interno di molte cose che si stanno facendo qui. Quindi questo paradigma sta arrivando. A volte sembra che stia accadendo il contrario. Potrebbe peggiorare prima di migliorare, ma la meta è quella. Il futuro è migliore di quanto pensiamo. Grazie a tutti. Grazie Scott, grazie a voi.